Antonello De Piero Volevo fare i miei migliori auguri a tutte le donne in studio e a casa, il mio pensiero va soprattutto alle due ragazze che mi accompagnano solidamente nelle mie esibizioni, che stasera sono bloccate a letto con la febbre. Comunque vi esibirete venerdì sera, mi dicevi? Sì, a venerdì sera sono allo Scarabocchio a Trastevere perché sto iniziando un mini tour nei locali di Roma, 12 marzo vi aspetto tutti venerdì prossimo, tra 5 giorni. D'accordo, ecco parte la base, il nuovo inno della Roma, prego. Le bandiere verso il cielo, vento l'ano già. Come bella giallorossa tutta è la città, e domenica è di sole, ci saluta di lassù, i suoi raggi sopra il tevere che scorre là. Come bella giallorossa questa Roma, nostro grande amore. Che bandiere, bandiere, sciarti al vento, quanta gente che cammina, mi riempie d'emozione, la domenica mattina, ed un grido rassetto, si leva già nell'aria, e l'urlo della curva che si alza e va. Ma bella, vola lontano e ogni cuore giallorosso scarberà. Vola lontano e un altro cuore giallo-rosso nascerà Va tutta la curva, solo Roma, sempre Roma, canterà Roma nell'aria, Roma nel vento, Roma nel cuore freserà E domenica e ogni cuore ora batte già Ovunque tanto forte in tutta la città Ogni cuore giallo-rosso che soffre sempre più Le sue lacrime nel tevere che scorre là Sotto i ponti e tutti intorno ci sei tu Bellissima città che vive questo giorno Giallo-rosso il tuo colore Giallo-rosso tutto intorno Giallo-rosso la tua squadra Giallo-rosso...